E se mi dà le chiavi devo tagliarli. Eccolo. Mamma mia mi fa paura. Non sopra la testa da mano. Anche perluci così attento. Aspetta, aspetta. No, no, no. Sempre dritto così. Oh, scusa. Ecco, finisci questo e poi entro. Guarda, finito questo. Dai, va, va. Guarda, va. Guarda, va. Eh, così mi lavi anche per poi. Guarda, va. Guarda, va. Guarda. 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 Grazie.